Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 biglietti. a tutti. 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 Dai, fate il paniere, cazzo! Bravati! Campion! Sono ancora 13. Corre e basso, partita di Atene, se questa qua è una partita bella, non vuoi bussare? Benessa, ciò ciò canso. Mettere tempo di Buscuo, Binet, e da... ...è un po' il suo popolo. Guarda! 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 ... Guarda! Campion! Come ti ci concepire, cazzo cao! Grazie a tutti. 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 . a tutti. . . . a tutti. . . a tutti. . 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 83. .